Sì, sarò triste come un salice il giorno che toccherà a me, e ringraziandolo del calice andrò a vedere se un Dio c'è. Bevendo la mia coppa amara, poi questo mondo lascerò. Chissà se il pino per la bara me l'hanno già segato o no. Chissà se il pino per la bara me l'hanno già segato o no. E se la mia fossa comune sarà un po' buia ancora più, alta legando la mia fune mi farò strada e da lassù scelto il miglior raggio di sole, poi tornerò purtroppo ci vuole il tempo che ci vuole, voi intanto fate senza me. Ci vuole il tempo che ci vuole, voi intanto fate senza me. Prima di voi belle dannate della corte di Belzebù, l'ultima cotta pazientate, vorrei riprenderla quassù, scalare il mio settimo cielo, sfogliare e poi buttare giù i petali dell'asfodelo, la margherita di chi fu. I petali dell'asfodelo, la margherita di chi fu. E la mia vedova sia folle, di strazio insomma finga un po', si aiuti con le sue cipolle a lacrimare come può. Prenda in seconde nozze un altro che indosserà il mio palto e finirà gli ultimi 4 preservativi nel comò. E finirà gli ultimi 4 preservativi nel comò. E dammi pure la mia donna e fumi la mia pipa, ma le orecchie tappati, oh Madonna, se il mio micetto piangerà. Morire già non mi entusiasma, ma non lo picchino se no. Giuro che tornerò fantasma e tutti perseguiterò. Giuro che tornerò fantasma e tutti perseguiterò. Qui giace una foglia morta, qui chiudo le mie volontà. Il cartellino sulla porta, trasferimento all'aldilà. Lascio la mia chitarra e vado, ma un sorso 2 di buon pastis. E con gli applausi al giusto grado, invece torno a darvi il bis. E con gli applausi al giusto grado, invece torno a darvi il bis. Così, quando ci si ritrova davanti a delle foto a chiedere che il moto del mare non si muova, che resti fermo lì, così, quando riavvolgi un nastro e senti tra le voci una e ti maledici perché non sei rimasto per più di un no, di un sì, così, quando vorresti aver mandato quel messaggio, son da te di passaggio, non fare che esci per il giorno che uscì.
Così, quando un film fuori fuoco, più fioco ti si specchia negli occhi e più invecchia, più è durato poco, più poco importa a chi. Così ti accorgi che non stai che rimpiangendo il tempo di cui un tempo, poeti noi di guai più originali, sì? Così parlare del tempo noi non volevamo mai. E in un momento sai che solo lui non puoi risolvere. E così tutto quello che fa ti rimarrà così. Nemmeno è un anno che manchi però, qui sembra già l'eternità, mio vecchio Gio. Sei andato a veder se ha cambiato idea, Dio sulle tue canzoni o bue resta e si bea. Ma neanche qui ti si capì per i pigmei, eri d'elite e senza un hit, chi cazzo sei? Quale follia che di poesia, oltre a non mangiarci ormai neanche ci vai al Pantheon. Come tributo hai dovuto, vecchio Gio, accontentarti di 3/4 di oltrepo. Non pianse il web, non suono al club, tengo alcun Sam, nessuno ti dedico il premio Bohème. Che festa invece ti si fece noi di addio, che risa per maltrattenere il pianto anch'io. Ma i cuori in cui sei meno bui saranno di quei gran reparti con gli scarti dei CD. Che tempo fa in alto là dove non c'è più campo per farci saper di me e di te. È come un unno questo turno dietro a cui uomini e foglie lascian spoglie le vie altrui. Da quando il bel tuo buco nel cielo tu hai fatto su me acqua ne colata, sai. Stan tutte e due bene le tue grosse peluche, con qualche sniff se suona un riff di folk manouche. Se lì per lì qualche gentil dama che fu ti sfiorerà, ti guarderà un po' di più. E se il pastis ha l'expertise del buon Noè, se son le nubi i fumi d'un gran calumet, e se lontan, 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 là dei poeti, giura che si coglie anche lì la paccherette. Se il tuo brassens, non il nonsense, trovi di Dio, siamo certi noi che non ti annoia.
facciamo due brani molto naturali. I fiori vivono, ma non si muovono. Muovono i bimbi ad annaffiarli, muovono i bombi a impollinarli. Significati che gli ascrivono poeti usati che ci commuovono. I fiori vivono, ma non si muovono. I fiori vivono, ma non si muovono. Se provi a stringerli, non trovi nulla, puoi solo fingerli. Sono fasulla verità, odori che essi rinvivono, d'acqua colori che poi ripiovono. I fiori vivono, ma non si muovono. Ma i fiori vivono, lo sai, da quelli che più non vivono, come ribelli a questa detta comune sorte, come vendetta contro la morte. Per ogni morto del mondo un fiore, e ancora un altro se il fiore muore. I fiori vivono, ma non si muovono. Di vita dono, di là dai bordi. Sai cosa sono? Sono i ricordi. Così son più di noi, perché più è quel che fu di quel che è. Fiori che vivono e tutto muovono. I fiori vivono e tutto muovono. Perduto l'uomo che non ricorda, senza profumo che lo rimorda. O color d'occhi, voce o bandiera che non lo tocchi, che non rispera. I fiori vivono e non si muovono. I fiori muovono quelli che vivono. Lei viveva laggiù, lei viveva laggiù, in terra di confine, non era proprio un arboscello da cascine, la gran quercia che mai dall'alto dei suoi rami dovette temere falegnami, ed avrebbe trascorso i giorni spensierati senza vicini inopportuni né ducati, delle canne invidiose neppure di bambù che proprio non le andavan giù. Dalla sera al mattino questi virgulti incauti, nemmeno buoni a ricavarne quattro flauti, le cantavano sempre l'odiosa ninna nanna della gran quercia e della canna. E malgrado lei fosse il legno più imponente, la favola non la lasciava indifferente, ed accadde così che, stanca di subire, decise un giorno di partire. A fatica strappò la radica sepolta e se ne andò senza voltarsi mai una volta, ma soltanto io so come fu amareggiata quando lasciò la patria ingrata. Al confine trovò due bei fidanzatini che la pregarono se con i coltellini li lasciasse intagliare i loro nomi lì, e la gran quercia disse sì. Solo dopo che i due viandanti innamorati si sbaciucchiarono tanto d'essersi stancati, ascoltarono allora la grande quercia che piangendo raccontò di sé. Grande quercia, se tu vorrai venir con noi, non ci saranno erbacce a farsi i fatti tuoi, ed avrai in casa nostra un comodo soggiorno, abbeverata ogni giorno. Oh, com'eran contenti, erano felici la grande quercia insieme ai suoi due nuovi amici, e ciascuno dei due teneva in mano un ramo e in bocca fasci di ti amo. La piantarono ai piedi della loro bicocca, capì che le promesse eran tornate in bocca, la annaffiava di rado soltanto il nubifragio e la pipì di un can randagio. Con le sue belle ghiande ci hanno sfamato i porci, con la sua scorza ci hanno fatto i tappi agli orci. Ogni volta che c'era un
un nuovo condannato l'ereditava l'impiccato. Venne il giorno che poi, al colmo del dispetto, la tagliarono in 4 e ne fecero un letto. Lei ci montava su con tanti amanti che il rovere non resiste. E così finché lui, senza pensarci un poco, la passò per la scura e la gettò nel fuoco come legna da cassa. E che amaro destino perì la quercia nel camino. Nella nostra città un prete tanto pio non crede che il suo fumo s'alzi fino a Dio. Come fa quel tappetto ad essersi deciso che non ci sono querce in paradiso, che non ci sono querce in paradiso. Ora si ride, Allora, Georges Brassens, George sembra americano, Georges Brassens, e era un uomo abbastanza nerboruto, lo chiamavano l'orso, era di stazza piuttosto importante, però con la vecchiaia comincia ad avere qualche malanno, è ricoverato per diversi giorni per male ai denti e poi andrà via di un brutto male, ma i giornalisti o i giornalai gufavano su questa sua condizione fisica, vedendolo deperire tutto a un botto e facendo il peggior gossip. Lui, la stampa, il gossip, il pettegolezzo non è che l'abbia mai amate troppo, e quindi scrive una canzone per vendicarsi, una canzone che faceva molto divertire Giovanni, però non è riuscito a metterla in musica, quindi ve la leggo, è tradotta da me, e si chiama Le Bulletins de Santé. Si confà molto a Giovanni perché Giovanni, insomma, era uno piacente e che questa sua piacenza la sfruttava. Insomma, Giovanni aveva un certo successo con l'altro sesso. E c'erano 2 cose, credo, che poi alla fine gli piacessero proprio tanto tanto nella vita. La seconda era la montagna. Ho perso il doppiamento, ho perso la mia pancia, ho perso anche il mio record sulla bilancia. Si dice sia malato, così malato che pure Esculapio si guarderebbe da me. Se Loch Ness perde tutto il suo alone sinistro, la cronaca si affretta a cambiare registro e puntualmente corre a farmi foto in cui ho sempre gli occhi chiusi e degli sfondi bui. Ora che di scongiuri ne ho fatti anche troppi, prima che il vostro gufare davvero m'accoppi, io che non ho un bel niente, che sto meglio d'un re, vi dico qui la verità qual è. Se peso, cari miei, come un pugno di piume, il bollettino medico questo desume. La colpa è di Lisetta, di Rosa, di Mariù e tante altre quante nemmeno so più. Se non son più così ben in carne e cicciotto, non ve ne abbiate, è solo perché fotto. È fotto come un toro, io fotto e fotto forte, che se m'uccide questo ben venga la morte. Ho l'animo di un satiro lubrico, per quanto ad imitarlo purtroppo lo dico, mi manchi quel suo dono, per cui nessuna miss mi ha mai gridato bene, bravo, bis. Le veneri che annovero sulla mia lista son quasi sempre coniugi di un giornalista. Credendo che abbia un piede di qua e uno di là, corrono a soddisfare le mie volontà. Che sante, che buon cuore, che donne virtuose, e nelle posizioni più estreme e tortuose è giusto che io ricambi la generosità sui trafiletti inediti ancora a metà. Ecco perché, quando paparazzate dai falchi finiscono sui vostri stessi rotocalchi, gli si leggono in culo, stampate sotto in su, le vostre notiziole e i vostri scoop. Se mai sentiste uscir fuori dal mio covile un rantolo affannoso, un singulto febbrile, non dite questa volta ci resta secco zio, è il gemito degli angeli, non quello mio. Se come nel 14 scapperà detto in piedi morti, non presentatemi il petto, è solo la consorte di un redattore capo che m'incita alla carica da capo.
Purtroppo l'altra faccia di questa medaglia è perdere qualche piuma in battaglia. Ippocrate mi dice che ho il gallo dalla mia e Galileo che è blenorragia. Dicono bene entrambi, Venere ci usa violenze che un cristiano poi le scusa, perché seppure nuoccia alla virilità, di rado ci si va nell'aldilà. È il prezzo con cui pago la mia audacia. Citera è stata messa in contumacia, ma non ho ancora no, 3 volte no, quel male che scrivete voi, pussa via, show. Se non son più così ben in carne e cicciotto, non ve ne abbiate, è solo perché fotto. È fotto come un toro, è fotto forte forte, che se m'uccide questo, ben venga la morte. Cavadenti e farisei, profeti, preti e corifei di cazzate. Sul zio Arcibaldo per far su le spese, i vostri balli più non contate, non contate. Saltando addosso a un ladro che dal polso li rubava le ore care. Destino infame in sua maestà, la morte zio Arcibaldo va a imbroccare, a imbroccare. Come una donna di virtù, poi eccepibili su e giù al cimitero. Come ammiccando è tutto tuo, alzava oltre il decente il suo saio nero, saio nero. Beffardo disse a lei, non hai tu tosta come sei neanche te. Femmine secche via via show, viva le signorine un po' rotondette, rotondette. Su tutte le furie montò la morte, il nero li sputò come un colpo. La falce sollevò sul buon uomo che andò per lungo con un sol colpo, un sol colpo. Poi non vedendolo granché contento lei gli disse: tanto tempo che d'amo il nostro dolce duo si combinò già al primo tuo sacramento, sacramento. Se mi verrai tra le braccia ti libererà dagli assilli. Non dovrai più temere no di lupi, di uomini o di imbecilli, di imbecilli. Pieni diritti avrai con me, potrai gridare viva il re senza fischi. Cantare non è morta la comune, invece se ti va senza rischi, senza rischi. Al tempo della schiavitù, d'essere vittima dei più ricchi e scaltri, finisce finalmente qua, mai più dovrai chinare la testa agli altri, testa agli altri. Zio passo a passo la seguì, non erano doti poi così deleterie, ed a braccetto eccoli già a partir per non so dove a far le ferie, far le ferie. Cavadenti e farisei, profeti, preti e corifei di cazzate. Su zio Arcibaldo per far su le spese, i vostri balli più non contate, non contate. Anche se non ci sei più,
continui ad essere, nel ricordo di quelli che t'han visto, in quelli che so io, ai quali chiedo un'entrata attraverso i loro occhi per potermi acquistare la tua presenza. Anche se non sei più qui, continui ad essere, con il corpo diviso in 1000 corpi, in questo il tuo sguardo, in quello la tua voce, in quell'altro il tuo profilo. Per me eri tutto e tutto era per te, la terra, l'aria, gli uccelli e i fiori. Come se il mondo fosse un tuo vestito, perché continui ad essere l'intero paesaggio che contemplo, con l'aria, la terra, i fiori e gli uccelli, ma senza carne umana, la sola parte di te che resta assente. Mano nell'alto la ghirra. Zattera della medusa era tutt'altro, chiedo scusa a chi la comparasse a lei, comparasse a lei. La loro barca aveva sua rotta le anatre e la prua, portava scritto amici miei, vecchi amici miei. Nei suoi fluctuat nec mergi tu, eran letteratura pur se alcuni ci guffavan su, e capitani o marinai non ci si pugnalava mai, erano amici veri, bei vecchi amici miei. Non erano dei semidei, degni dei dioscuri né rei, da Sodoma e Gomorra no. Non erano la selezione di Seneca, di Cicerone, si erano nobilmente plebei tra gli amici miei. Non erano angeli, non più, e i santi li tiravan giù, che fossi in loro non saprei se li assolverei. Ma Gianni, Pietro e compagnia era la sola litania, il solo credo ed Agnus Dei per gli amici miei. Alla più lieve Trafalgar c'era già l'amicizia a far da guardia ad indicarli il nord, e con avversi gli Alisei si trasmettevano i Mayday, meglio di semafori quei vecchi amici miei. Quando suonava il gran raduno non mancava mai nessuno, eccetto tristemente chi era morto, sì. Però il suo buco in acqua non si richiudeva neanche con 100 anni di piangerci su, mancava di più. Altre barche ho prese ma senza virar di bordo, ha tenuto duro solo lei, che navigando per la sua rotta di anatre alla prua ancora scritto amici miei, tutti amici miei.